di leare il culo da coltroni e di muoere e sverti le cianche e disturassi gli orecchi ora il core con tutta quella banda di ladroni intorno diventa un leone e quello che per te pare divino per me è solo illusione del pensiero se bevo anch'io è per scacciarmi e fanni senza cedere al gioco degli inganni per chi la sa ascoltare primavera dice qualcosa in più tra le stagioni non vi aspettate grandi o solenni accadimenti perché nessuno di noi è un vero narratore speriamo soltanto di masticare bene le parole tra i denti è un po' tetra, perdonalo, prova che ovviamente siamo noi da questa parte ce la godiamo un po' di più